Buonasera a tutti ragazzi, siamo con l'MVP della partita Emanuele Gelato. Ciao Emanuele, innanzitutto come stai? Bene, un po' stanco ma bene. Avete affrontato una squadra molto forte, con una buona organizzazione, nonostante ciò però siete riusciti ad andare in vantaggio, a mantenerlo fino all'ultimo. Cosa ne pensi della partita? No, abbiamo vinto perché abbiamo avuto molto carattere nella partita, perché gli avversari erano molto forti, però abbiamo tenuto testa e siamo riusciti a portarla a casa. Siete stati costanti anche nell'organizzazione difensiva, che non è molto facile, soprattutto su un campo piccolo. E cosa pensi di cosa potreste migliorare ancora, secondo te? Dobbiamo migliorare nella fase difensiva perché non abbiamo un centrale fisso indietro, però ci aiutiamo tutta la squadra e riusciamo a portare avanti le partite. Un pregio secondo te di questa squadra? Diciamo il carattere, che non molliamo. A chi dedichi la vittoria? A mia figlia. Grazie mille.